quella notte, la prima notte nel campo, che ho fatto della mia vita una lunga notte, e per 7 volte sprangata. Mai dimenticherò quel fumo, mai dimenticherò i piccoli volti dei bambini, di cui avevo visto i corpi trasformarsi in volute di fumo sotto un cielo muto. Mai dimenticherò quelle fiamme che bruciarono per sempre la mia terra. Mai dimenticherò quel silenzio notturno che mi ha tolto dalle verità il desiderio di vivere. Mai dimenticherò quegli istanti che assassinarono il mio Dio e la mia, che presero il volto dal deserto. Di notte sentivamo nel cortile una girivieni di gente che implorava pietà e mandava urla strafiamme. Per coprire le urla, i tedeschi alzavano il volume degli apparecchi radio, accendevano i motori degli autocarri, aizzavano i carri di guardia affinché la trassero. Ho visto 2 o 3 volte uomini e donne sparire nel locale di fuori. Talvolta essi restavano in silenzio, talvolta si mettevano a gridare. Le donne portavano sandali. Sandali che fanno più rumore delle scarpe. Una notte ho contato i passi, vicino alle e sole, che andavano fino alla bocca del giorno. Un'altra notte, 73. Vedevo le sono state le più terribili che abbia mai vissuto. Ma commesso che non riuscivamo a comprendere veramente questa velocità. Dovevamo pensare a sopravvivere e avevamo sempre paura. Dopo un anno così, anche quando cadeva un chiodo, facevo venire i brividi. Vicino a me, in gerba, c'era un giovane di 18 anni, dei capelli ricciuti, non mi ricordo il suo nome. Sono sopravvissuto da 40 giorni, non posso respirare, forse dammi una sigaretta. Forse stanotte sarò fucilato, fammi fumare l'ultima sigaretta. Alti e zotti, non ti lasceranno mai più rivedere tua figlia, mamma. Non credere alle mie lettere censurate, ben diversa la verità. Ma non piangere, mamma. E se vuoi seguire le tracce di tua figlia, non chiedere a nessuno, non bussare a nessuna porta. Cerca le ceneri nei campi di Auschwitz, le troverai lì. Ma non piangere, qui c'è troppa amarezza. Cerca le ceneri nei campi di Auschwitz, nei boschi di Birkenau. Cerca le ceneri, mamma. Io sarò lei. Un giorno fummo presi da uomini di ghiaccio e portati lontani da sole. E fu così che diventammo dei nulla, delle ombre, mucchi di tempo. Poi, lontani, lontani, uscimmo vecchi da me. Per non dimenticare lo sguardo della sofferenza, per non dimenticare il voto dell'ignoranza, l'arroganza delle serpi. Troppo l'uomo ha da ricordare, per non riviverlo, per non farlo rivivere.
per non inviare l'inferno né alimentarne le fiamme. Furore del delitto, terrore della mente, ubriacatura del potere, miseria di lei. Troppo lo vada di seppellire, da riportare in vita da una morte ingiusta. La dignità, il rispetto, l'amore, la fierezza di essere uomini.